certo, come vedete che sei una povera casa di pescatore. Che sei una povera casa di pescatore e a casa umile ma onesta. Non per dire, guardate, gente onesta, ci sta mio marito è un lavoratore. Un lavoratore e fa sta vita sbattuta mezzo mare. Cioè, sì, perché mezzo mare a vita è pericoloso. Mezzo mare ci stanno l'onde che vanno e che vengono. E uno che sta là, che ha dato una mezzo mare, allora noi che stiamo a casa, che aspettiamo il marito nostro che torna a mezzo mare, stiamo sempre preoccupati. E diciamo tornerà, non tornerà. E sì, basta un lampo, non torna. Allora noi diciamo che qualcosa è successo, pure perché si sentono tante cose. L'altra volta per televisione, la barca torna sola e la barca torna sola. E uno sa per sti fatti, dice, vuoi vedere che la barca è mio marito? E senza mestiere. Annunciazione! Tu, Maria, fai figli di Salvatore. Gabriele ti ha dato la buona notizia. Annunciazione! A parte il fatto che io non sono Maria, guarda. Gabriele, tu sei scemo! E che buono. Sono il Carubino, mi ha mandato Gabriele, devo creare l'atmosfera celestiale. Carubino? Devo creare l'atmosfera celestiale. No, Carubino, tu te ne hai. Che si viene mio marito, Igori, che chi sia Carubino? E io mi scia. Stiamo raccontando i fatti di mio marito, no? Cioè, allora, scelta casa umile ma onesta, no? Allora io sei, non ti preoccupare, io trovo un altro lavoro, e è andato in un posto, dice, ho bisogno di lavorare, Chi sei, guardate, noi abbiamo lavoro, ma si tratta di lavoro minorile. Allora mio marito che tiene una certa età, no? Hai guardato, io tengo i figli, sì, ce l'ho, ma sono tutti e due fuori da lavorativo. Sì, perché uno 18 anni e uno 20 anni. A Napoli si fatica fino a 12 anni e mi dispiace, non posso fare niente e tengo già tutti e due in pensione, non voglio faticare. Signora, io me ne lavo le mani. Vabbè. Allora, Per correttezza, io me ne lavo le mani. Sì, signore. Per precisione, io me ne lavo le mani. Io me ne lavo le mani. Fatto pure la doccia, Pilato, a me quando me ne importa. Ma state esagerando, mo? Ho fatto il mio marito. Allora non si arrende, no? Non si arrende e chiude in un altro posto che ho bisogno di lavorare. E chi sei, guardate, teniamo il lavoro, ma si tratta di lavoro nero per vostra moglie. Allora, cioè, non per dire, no? A me mi vanno bene i pazzi. Mi vanno bene i pazzi, non mi fa spostare nemmeno una sedia a qua, là. Allora hai detto no, hai detto sia di lavorare a mia moglie, preferisco che tenere a casa umile ma onesta. Allora hai detto niente da fare, però non si arresta, è andato in un altro posto e chi sei tu ha dato teniamo il lavoro, sì, ma si tratta di lavoro a cottimo. Allora io sono rimasto un po' a questo punto qua. Hai detto scusate, ma è possibile che a Napoli solo il lavoro non se ne trova? C'è sempre con un'altra parola vicina. E non è un'esagerazione. Pure proprio indietro a me devi venire a suonare tu. Sto creando l'atmosfera celestiale, sto creando. E non la può creare tu alla... Allora ti sei, non ti preoccupare. Annunciazione! Tu, Maria, fai figli di Salvatore! No, aspetta. Scemo proprio. Cioè, casa umile ma onesto. Ho fatto il mio marito. Allora disse non si arrende, è andato in un altro posto e che chi sei guardate, noi abbiamo una cosa che fa per voi, proprio per lavorare, dice veramente abbiamo un lavoretto. Allora mio marito ha detto va bene, ha detto sì, si tratta di lavorare di meno, tanto di guadagnati. Allora chi sei detto no, forse non ci siamo capiti. Ho detto che tengo per voi un lavoretto.
Mio marito ha detto lavoretto, scusate, ho dice stessa parola, lavoretto, se lavori meno. E allora che si è detto no, non ci siamo capiti. Tengo per voi un lavoretto, non guardate a me, guardate a mano, un lavoretto. Allora subito, cioè, come mio marito ha afferrato questa cosa sulla mano, ha detto no. Allora direte, ma si facessero tutto quanto così, a Napoli non faticasse nessuno. E invece io vi rispondo, sì, non faticasse nessuno. Eppure perché si Signor, io me ne lavo, io me ne lavo le mani perché qua il paese è piccolo, la gente parla, pilato di qua, pilato di là, poi quando è il momento mi mandate a chiamare, vengo con spada e bastoni. No, porti pure coppa e denaro, capito? E io me ne lavo le mani. Tanto che devo andare in una cantina. Permesso, signora! Nel libro del destino... No, scusate, c'è il vaccino che al libro non ce ne serve. E che se una povera casa di pescatore, enciclopedie, cose non ci serve niente. Signora, ma io sono un re! Un re? Sono venuto dal lontano oriente per portarvi in dono... L'oro. No. Sono venuto dal lontano oriente per portarvi in dono... Vincenzo. No. Sono venuto dal lontano oriente per portarvi in dono... Amir. La mirra! Io sapevo. Come si può fare? Chi le tre su le immagini? Quale mi capita a me chi le cambia? No, che poco resta mirra. Non ho mai capito che resta mirra. La mirra è un'erba medica che si dà agli ammalati. Mamma mia, guarda. Ai moribondi. Piacere, metti il logo, noi già siamo così bello combinati, cazzo. E noi già siamo così. Hai visto la stella? Che bella, che bella. Lo disse il profeta. Che era cometa. Maggi, per piacere. E se sto parlando. Hai visto la stella? Che bella. Non l'abbiamo vista la stella. C'è troppo un fastidio, Satrano. Cazzo, umile ma onesto. Che senza atmosfera celestiale stasera? Gabriele non ci sta. Non ci sta. Ma è venuto? Ma perché mi avrà l'appuntamento proprio? Ha lasciato detto qualche cosa? Non ha lasciato tu, sai come fa bene? Che sbatti i piedi per te. Cioè, suona la trombetta e se ne va. Allora ci Ma torna? Non ha lasciato detto niente. Annunciazione! Annunciazione! Aspetta! Mari! Annunciazione! Avete sbagliato casa! Come avete sbagliato casa? Io vi sto dicendo a 3 ore. Cioè, scusate un momento, il telefono. Pronto? Sì, signor. Sì, signore, sì. Sì, signore. Sì, sono venuti tutti quanti, signore. Sì, no, non mancava nessuno, signore. Sì, tutti... troppo un fastidio, signore. No, non lo dico per voi rinfacciare, figurate. Hanno sbagliato tutto, sì. E lo so, sì. E c'è scemo, Gabriele, signore. Sì. No, io lo dico per voi, signore. Deviate mettere in mano a certa gente che chi non ci vede. Lo so, signore. È scemo proprio. Signor, sì, signore, va benissimo, signore. Signor, mio marito fu pescatore. Ho capito, signore. Ho capito. Va bene, signore, va bene. Lo so, hanno sbagliato. E che volete fare, signore? Ma vedete che si aggiusta tutto, signore. Si aggiusta, lo so, avevate organizzato tutto per il 24 e mo invece... Ho capito, signore. Lo so, e che volete fare, signore, quando chi esce? Sì, signore. Sì, è chi le garante più fastidica. Va bene, che sbatti chi li piede per... Ho capito, è necessario che sbatti i piedi per dare cose più importanti. Ho capito. Va bene, signore, non vi preoccupate. Signor, mio marito fu... Ho capito. Lo so, mo state un po' alte. No, non facete così, mo signor, state qua. No, non facete così.
Sempre sia lodato, signore. E che sono queste cose in bocca a voi, per piacere. Ma non sta bene che... lo so, signore, sì. Mio marito, ho capito, signore, ho capito. Per i pesci ho capito, signore. Va bene, signore, arrivederci. Buon negozio, signore, arrivederci. Mamma mia, come si va arrangiato, chissà. E d'altronde aveva ragione. Pure io quando aspettavo il primo figlio,